Chiedo scusa se parlo con difficoltà, ma non è proprio semplice. Volevo ringraziare tutti coloro che si sono fatti vedere quei messaggi, sentire, io no, perché non ci riesco, volevo dirvi grazie, grazie, grazie. E come Greta Caramo nei film, anch'io parlo, dopo il muto parlo. Grazie a volte, ciao.